La vecchia cartorina di seppia, sbiadita dal poco guardata. Immagini il mare che non ci toccava, che non ci bagnava. Eppure quel pino vidi cadere in cima alle rampe ferrate. «Ci hanno sequestrato i mari», gridava un crociardo. E mentre moriva, quell'altro prendeva un caffè prevagato, sospeso da un altro vagante, sospesi nel vuoto. Quei un vuoto dimenticanza, quel sud di pagine gianne, a gabbia di grafica, a spazi, a tema figurato ortogonale che non si ristampa. Un vecchio conte strinava con un vecchio giornale. Anche egli, sospeso, scendeva dal monte de Chia. Bagliori d'illuminismo senza grazia, o forse figurati vaganti, cercavano soccorso, non in vero storia, sospesi. . . . . . Grazie a tutti